Ce l'ho fatta, ce l'ho fatta, ce l'ho fatta Abbiamo fatto 59 secondi di pisciata 59 secondi di pisciata, raga Cazzo Abbiamo fatto il sub 1, abbiamo risparmiato Tra l'altro è assurdo come il previous segment sia la verità Abbiamo veramente risparmiato circa 20 secondi Porca puttana, raga, siamo delle bestie